Ciao a tutti, sono Michelangelo Mammoliti, siamo nelle Langhe, più precisamente a Serralunga d'Alba, all'interno del mio ristorante La Reinatura del Boscareto Resort. Oggi siamo qui per Riso all'Italiana, il nuovo libro di Italia Squisita che racconta la cultura del riso in Italia in tutte le sue forme e tecniche, con tante ricette di più di 100 colleghi chef, dalla Sicilia a Milano, passando per le più grandi capitali del pianeta. Io mi sono occupato della masterclass dedicata a uno degli elementi fondamentali per la preparazione del risotto, il brodo. Oggi vedremo quello più famoso e usato in cucina, il brodo di pollo. Questo video si chiuderà poi con una ricetta dell'antica tradizione piemontese insegnatami da mia nonna. Ora però spostiamoci in cucina per realizzare la preparazione del brodo. Qui accanto a me abbiamo Cristian Bianco, uno dei miei sous chef, che si occuperà della pulizia e della fase iniziale della preparazione del nostro pollo. La particolarità di questo pollo, varietà collo nudo, è che è un pollo che è povero di grasso di infiltrazione rispetto a un cappone e quindi l'ho scelto per avere un brodo meno grasso. In questa prima fase Cristian elimina le unghie delle zampe del pollo e andrà a flambare le zampe per eliminare la prima parte di pelle. Praticamente abbiamo tolto la calza al pollo. È fondamentale secondo me nel brodo che tutte le parti dell'animale vengano utilizzate. Toglieremo le interiora, andiamo a eliminare all'interno del pollo tutte quelle parti sanguinolente per evitare che ci siano delle note ferrose o comunque ammaricanti. Cristian sta entrando con l'ago da legatura. Noi lo facciamo per una questione proprio di praticità e per far sì che durante la fase poi di cottura si possa spostare più rapidamente. Ce l'hai? Noi stiamo facendo un brodo neutro dove andremo a mettere il pollo in una garniture aromatica composta da carota, cipolla di Cévennes, che è una cipolla che è più dolce, del sedano, dell'alloro e del pepe in grani. Non utilizzo il sale perché, essendo una preparazione di base che utilizziamo poi per la cottura di un risotto, riducendo poi potrebbe risultare un sapore troppo sapido. Questo grasso che copre un po' l'interiore, noi lo recuperiamo, lo facciamo sciogliere con un po' di acqua in modo tale che poi possiamo utilizzare questo grasso all'interno di alcune preparazioni per amplificare il sapore del pollo, perché il sapore del pollo sta nel grasso. Quindi il pollo è pronto per la prima fase di cottura. Tutte le verdure verranno messe all'interno del brodo intere in modo tale da evitare che durante la cottura ci sia una dispersione eccessiva sia del carotene sia dei sapori. Allora, procediamo con la prima fase della cottura del nostro brodo, quindi andiamo a sbianchire il nostro pollo per eliminare le prime impurità. Ricordatevi che per fare un brodo di grandissima qualità bisogna utilizzare dell'acqua fredda, mai calda. E quindi accendiamo il fuoco. Noi la proporzione che utilizziamo in questo caso è di 1 a 1, voi potete fare una proporzione di 1 a 2, 1 chilo di carne di pollo con 2 litri di acqua. Allora, come potete ben notare, le prime impurità stanno affiorando sulla superficie dell'acqua. Adesso andiamo a togliere il nostro pollo dalla pentola, lo scoliamo e andiamo in un'altra pentola nell'acqua fredda per far ripartire la cottura. Qui abbiamo un contenitore con acqua e ghiaccio per raffreddare la superficie del nostro scolafritto in modo tale che il contatto con il grasso del pollo e con le impurità vadano a fissarsi sulla parte della schiumarola. A questo punto andiamo a inserire la parte aromatica, quindi le carote intere, il sedano, le cipolle e poi andiamo a mettere all'interno di questo sacchettino il pepe in grani. Io utilizzo del pepe di Sarawak, qui andiamo a chiudere il nostro sacchettino con l'alloro e il pepe in grani all'interno, lo immergiamo
Abbassiamo la temperatura del brodo intorno agli 80-85 gradi in modo che il brodo cuocia lentamente e che tutte le impurità man mano affiorino sulla superficie. Vado a inserire sopra la pentola un telo di cotone a contatto per favorirne poi l'eliminazione delle impurità. Andiamo a cuocere il nostro brodo tra le 2 ore e 2 ore e mezza. Dopo 2 ore e mezza di cottura andiamo a togliere il panno, togliamo il nostro pollo che vedete è cotto, come si fa a vedere quando la carne del pollo è cotta, lo vedete da qua, si stacca dalle ossa, ok? Quindi questo è un sintomo di cottura. Andiamo a togliere le nostre carote, le cipolle, il sedano. Vedete che il nostro brodo di pollo ha rilasciato tutte le sostanze nutritive all'interno del nostro liquido e a questo punto andiamo a filtrare il brodo utilizzando 2 chinois étamine con all'interno un panno sempre di cotone. Vedete anche il brodo di pollo super limpido. Questo passaggio è un passaggio per far sì che non ci siano veramente residui di alcun tipo all'interno del nostro brodo. Se abbiamo bisogno di dare una parte aromatica potremmo metterci in infusione alcune erbe, del timo serpillo, del timo limone. Voilà. Il risultato finale è questo qua. Adesso vi parlerò della preparazione del riso sporco. Riso sporco perché? Nella mia famiglia durante le domeniche di consuetudine si faceva il brodo di pollo per bagnare il riso e poi con l'altra metà del pollo si faceva un pollo arrosto. Si cuoceva il riso all'interno del tegame dove veniva cotto il pollo al forno. Oggi vi proporrò questo riso sporco in maniera un po' più contemporanea. Utilizzerò un contenitore di pietra tollare perché ha un rilascio graduale del calore e in più è una pentola che dà un po' quel senso di convivialità e di famiglia. Non è propriamente un risotto, ma è un riso sporco in quanto non sarà mantecato alla fine, ma sarà una preparazione vicina a un riso pilaf. E all'interno verranno messe tutte le parti meno nobili del pollo, quindi la pelle di pollo, le alette, la parte delle creste e alla fine questa preparazione sarà cosparsa di tartufo nero melanosporum. All'interno del nostro lavage mettiamo il grasso di pollo che abbiamo recuperato dalla preparazione precedente, facciamo sciogliere il nostro grasso, aggiungiamo uno scalogno ciselé, ci allontaniamo dal fuoco, poi tartufo. A questo punto mettiamo il riso carnaroli, andiamo a deglassare il nostro riso con del vino bianco e bagniamo con un brodo di pollo. Durante le fasi di preparazione del nostro riso sporco aggiungiamo della brunoise di tartufo nero melanosporum e un trito di tartufo nero. Faccio alcolizzare, io di solito il risotto lo bagno ma cerco di toccarlo il meno possibile. Il riso va girato così, in questa maniera, e poi non toccato più, in modo tale che il chicco non si vada a rompere, perché se il chicco si rompe rilascia l'amido, l'amido si attacca e il riso poi va a bruciarsi. Una volta che il nostro riso ha raggiunto quasi la metà della sua cottura, andiamo a introdurre le alette. Copriamo il nostro lavage con il coperchio e lasciamo cuocere. Terminata la cottura del nostro riso, lo lasceremo riposare per 1 minuto. A questo punto andiamo a togliere il coperchio del nostro lavage e terminiamo con gli ultimi ingredienti, quindi i fegatini e la pelle di pollo con le creste. Saliamo questi fegatini con il cuore sopra il nostro lavage. Queste parti si andranno a cuocere un po' con il vapore del nostro riso.
le creste, soffiate, la pelle che abbiamo recuperato dal pollo che abbiamo fatto arrostire. Andiamo a togliere il nostro riso sporco dal fuoco e mettiamo le nostre lamelle di tartufo, così. Pepe, gli umori del pollo arrosto, della cottura, e voilà. E lo lasciamo tirare adesso. La togliamo dal fuoco perché deve riassorbire tutti gli umori e i vapori che contiene la pietra. E in più non è un riso che sarà servito al dente, in quanto, essendo un piatto popolare della mia tradizione familiare, all'epoca non si stava a guardare veramente i gradi di cottura, quindi è un riso che tende proprio a essere cotto e non al dente. Ragazzi, il riso sporco è pronto, adesso andiamo a assaggiarlo e vediamo se ricorda i profumi della domenica che faceva mio nonno. Sono talmente legato a questo piatto che lo ripropongo all'interno di uno dei miei menù, che è il menù Emozione. Il piatto l'ho chiamato riso sporco con sentori di profumi domenicali. Vi ho fatto vedere la ricetta del brodo di pollo e una delle preparazioni a cui sono affezionato della mia famiglia. Vi aspettiamo a Serralunga d'Alba all'interno della Reinatura. Un saluto agli amici di Italia Squisita da Michelangelo Mammoliti.